Oggi siamo qua in Piazza Tola e avremo proprio una giornata, una serata all'insegna della Sassereseria, infatti la serata di oggi si chiama Cion Fratola. Fuco, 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 fuco! Canna Sassare, Sassare di si pirata e pati azzeri da finissetti in kiri, li sembro troppi e gatti sedi, trentadui e sei biscini, i biscini di cupari, son solo usei al pari di vintittre. fuoco, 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 fuoco a sentire un fuoco, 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 fuoco a tizzare un caipò un cazzo lo facciamo fare con la provincia è uno fischioco e se se ne pensano tutti i cantiti di là della regione l'avete compreso, sì o no? io mi pare che non fa torto questo, o no? cosa ne dite? beh, voi fammi dire così anche in quella non vi dimmi andare voi a fammi ammazzare l'astro voi ammazzare vai, vai, sentiamo a caffinuccia fa vede a tu, mio compagno chies ma cosa fa vede di buce in capo, però? in sanistia che a noi l'olbia se si fa tenere un culo a tana di grillo ma come si permette? che si vanno ridinati i rogani dell'aga, stronzo ma la che canno se ne l'ha andato? non l'hai compresa se fassi una olbia provincia che sottorra che lepparo che c'è di rucco, vai, signori ma, ma, scusi mister aspe, mister ammazzate assassate, cazzo io mi chiamavo Spino, cazzo prima vendevo fazzolettina al semaforo, cazzo adesso con la rotatoria è un casino, cazzo non so come fare, cazzo l'altro giorno sono uscito e l'ho sberlato cieco, cazzo sono uscito, bello tranquillo, cazzo sono andato al bar, gli ho fatto scusi, quanto costano quelle paste un euro quelle bricio non tol costano, cazzo niente, me le sbricio la settotto, cazzo nella cantina di zia Peppina puzza di gatto dalla mattina all'improvviso viene la notte e quei bastardi fanno tutti a botte 44 gatti in fila per sé con il resto di due li ho tutti avvelenati in fila per sé con il resto di due alcuni sono scappati in fila per sé con il resto di due ma Babbo li ha sparati in fila per sé con il resto di due ed è il WWF era Babbo